Eccoti qui. Sono un genio del male. Ogni anno che vince il derby della distruzione può andare al grande banchetto che si tiene la sera. Adesso che non c'è più Frank, correrai tu al posto suo. E sei fortunato perché ti ho procurato anche un'auto da paura. Che culo che hai! Ora non devi far altro che vincere la gara, perché Mickey e Lou saranno al banchetto serale e lì le beccherai. Vado a prendere la macchina. Ci vediamo qui stasera, Fulmine. Non avrai l'ansia da prestare. Ecco l'auto, l'ho sistemata io stesso. Piena fino all'orlo di etanolo di prima qualità, gomme gonfie e tutto il resto. Sei un volto noto da queste parti, quindi mettiti una maschera da pilota. La corsa comincia a mezzanotte. Vai e vinci, Fulmine! Thank you.
guardie del corpo. Fai come se niente fosse. Sarà pieno di pezzi dei guerrieri della strada. Tutti dei grandissimi stronzi. Stai attento, sono pericolosi. Il piano è uccidere tutti. Tutti. La pagheranno per avermi sfottuto. Sei stato incredibile. Mai vista una vittoria simile. Stupendo, ok, li prendiamo tutti in un colpo solo, non fare cazzate. Ok, adesso sto zitto, tiro io il via quando ho piazzato l'arma. Ti conosco. Hai vinto il derby. Cazzo, hai dato spettacolo. Grande, puoi dirlo forte. Forte. È eccezionale, sai, mi ricorda un po' me da giovane. Grazie a tutti voi per essere qui. Alcuni hanno fatto molta strada. Nonostante questo, non possiamo fermarci. Non ci posso credere. Ci sono stati nuovi sviluppi. Abbiamo una proposta per voi. Avanti, entra! Questo chi cazzo è? Lui è il nostro numero uno nel risolvere i problemi. Ci porterà su a nord e ci procurerà quella roba... Che c'era, frutta? Un frutto sacro, il miracolo del nuovo... Sì, quello! Il nostro amico qua dice che il frutto ti dà una forza incredibile che quasi non ci credi e per il giusto prezzo lo condivideremo con voi. Cosa cazzo state dicendo? Siamo già i più forti! Diglielo! È la verità, l'ho visto. Ma ti senti? Un frutto sacro? Che razza di stronzata! Ti stai ramollendo come il tuo vecchio? Altre osservazioni? Vi darò il frutto sacro solo se rispetterete gli accordi. Dovete distruggere il nuovo Eden per sempre. Gli affari sono affari, sta tranquillo. Ora! Noi... dobbiamo farlo ora. D'accordo. Distruggiamoli per sempre. Avanti, andiamo. Un frutto magico che rende più forti. Stronzate. Ma che cazzo, sono già andate. Merda, che cazzo di situazione. Se non altro possiamo uccidere questi coglioni. L'arma è dietro il cesso. Thank you.
di sicuro al nuovo Eden. Devi farle fuori prima che scoprano che ti ho aiutato. Io devo trovare un posto per nascondermi. Forza, Fulmine, tifo per te. Non abbiamo avuto scampo. Ci hanno fatto a pezzi. Le gemelle, il loro esercito. Nessuno ci ha avvertiti. Li ha portati qui. Le locuste. Ehi, coniglio! Ci eravamo già occupate di te. Mi sembra che tu non voglia morire. Sei dannatamente testardo. Lo siamo anche noi. Peccato, perché potevamo stare dalla stessa parte. Vedi, insieme avremmo potuto fare qualcosa di grande. Ma forse non era destino. Facciamola finita. Rinforzi in arrivo!
Io ti strappo il cuore! Ti uccido, cazzo! Stai bene? No! E tu? No. Stai morendo, vero? Non ho mantenuto la mia promessa. Quale? Alla mamma. Le ho detto che non avremmo fatto la fine di papà. Però ci siamo divertite parecchio, vero? Ehi! Non puoi morire per prima! Mi hai sentita, Lu? Non puoi! Io sono la maggiore! Devo morire prima io! Oh, cazzo! Lu! Lu! Dovevo prendermi cura di te. Dovevo prendermi cura di te e non l'ho fatto. E mi dispiace tanto. Cazzo, ho sbagliato proprio tutto. Ho sbagliato tutto. Sai una cosa? Mi ricordi tanto nostra madre. Aveva speranza. Aveva dei sogni. Lei... Cazzo! Lei avrebbe voluto migliorare le cose e io avrei dovuto ascoltarla di più. Ma la situazione ci è sfuggita di mano. Quello che devi.
Sta andando da suo padre. Forse sei in tempo per fermarlo, altrimenti... Tanti saluti. Sono ancora viva, cazzo! Se vuoi puoi pensarci tu, oppure te ne puoi andare. Non mi vedrai mai più. Ciò che vogliamo, nessuno ci crede.